San Basilio è c'è la schiuma sopra e la brutta e sotto tutto bello San Basilio chi non lo conosce parla di male e chi non lo conosce a me non mi toccate San Basilio io abitavo a San Paolo se deve riaprire il dialogo i rapporti con le persone bisogna a me mi ce li ha dato anche parlare dire quello che una c'ha da dire senza aver timore di nessuno è l'incontro di noi gente la gente che esce fuori dalle case vengono ci incontriamo di nuovo parliamo dei guai perché ognuno abbiamo i guai nostri però se ce li dividiamo questo viviamo meglio quindi era bello no eppure io non lo cambio con San Basilio non lo cambio il conforto di tutti quanti e scambiarci ancora delle cose belle per il futuro di domani per quanto più semo e meglio siamo così se dice a Roma eh